Sono fortunato, sì. Ma Capodanno tu cosa fai? Stanchi di sentirvi dire che fai a Capodanno? Chiedetelo a un pescarese che abita a San Silvestro. Ma un abitante di San Silvestro, a San Silvestro cosa fa? Ma non lo so ancora, comunque prevedo di stare a casa. Dove? San Silvestro. Come i pescaresi sanno, San Silvestro è l'unica frazione della città popolosa con una propria identità, un bel vedere da sballo, ma ovviamente parte integrante del comune di Pescara. Cosa c'è di meglio di un'opportunità unica di viverla la notte non di ma a San Silvestro? C'è chi ci sorride sopra e dissacra la tradizionale domanda o il dilemma di fine anno. Che farà questa notte di San Silvestro? Io qua ci abito, ci sono nato. A San Silvestro? Sì. Bene, le occasioni non mancano tra concerti in piazza, veglioni e chi si divide in quelli che odiano i trenini e quelli che non ne possono fare a meno. Ragionier Fantozzi, si è fatto male? Non mi rovini la serata, per carità. Niente. Non mi sono fatto niente. Senza tralasciare chi invece non vuole festeggiare il nemico principale dell'essere umano, il tempo che passa e così sdrammatizza ricorrendo alla frazione popolosa di Pescara, magari per farsi una foto sotto il cartello stradale o semplicemente spiazzare chi insistentemente chiede cosa fai a Capodanno. Sto sempre qua. Dove? San Silvestro. Quindi è lecito chiedere cosa farà la notte di San Silvestro? Niente, a casa. E abita qui a San Silvestro, per lei è festa doppia stasera. Sì. Ma si festeggia anche il santo qui a San Silvestro? Sì, per te sì. Però la gente di qua si muovono, insomma, qualcosa farà. A San Silvestro? A San Silvestro, sempre. Di nome e di fatto? Di fatto, di nome e di fatto, sì. Allora vuol fare lei, abitante di San Silvestro, gli auguri a tutti gli abruzzesi che ci guardano? Sì. Con tutto il cuore faccio tanti auguri a tutti gli abruzzesi che abitano a San Silvestro. Ma pure agli altri? No, agli altri no. Perché? Vabbè, dai, faccio tanti auguri a tutti, non solo agli abruzzesi ma a tutta l'Italia, a tutto il mondo. San Silvestro, roba vecchia, de fenestro!